Patti Bravo incanta i social con uno scatto audace. A 76 anni, Patti Bravo continua a stupire i suoi fan, dimostrando di essere sempre un'anima libera. Recentemente, la celebre cantante ha condiviso su Instagram una fotografia in topless che ha immediatamente catturato l'attenzione dei suoi oltre 100.000 seguaci. Questo scatto, in cui si mostra in ferramenta e senza alcun pudore, ha generato un'onda di reazioni emozionate. La sorprendente immagine in piscina. In questo scatto iconico, Patti Bravo è stata vista mentre si trovava in piscina, con le braccia alzate verso il cielo, mostrando il suo fisico in modo audace. L'unico indumento indossato era una leggera maglietta bianca, che non copriva nulla della sua bellezza. A corredo della foto, l'artista ha usato semplicemente due hashtag, cancellettoestate2024 e il suo nome. Le reazioni al post, l'immagine ha suscitato moltissimi e commenti positivi. Diversi utenti, tra cui anche amici della cantante, hanno elogiato la sua libertà e il suo aspetto. Tra i commenti spiccano frasi come, sei unica, bellissima, un vero spirito libero, e, regina, testimonianze di quanto la sua autenticità colpisca. Molti fan l'hanno definita una, Dea, e hanno sottolineato l'eterna bellezza della libertà esibita, confermando così che, nonostante il passare degli anni, Patti Bravo continua a essere un simbolo di sicurezza e forza per tutte le donne.